Al via stamani il sesto master di scrittura al Polo Culturale San Lorenzo in via Atenea ad Agrigento fino al prossimo 14 luglio. Il tema scelto è quello delle parole della sostenibilità. L'evento è organizzato da Treccani Accademia, dalla Strada degli Scrittori, sotto la direzione scientifica della Fondazione Treccani Cultura. Oggi la prima giornata. La manifestazione è iniziata con il saluto di Padre Pontillo in rappresentanza della Curia Agrigentina che mette a disposizione la Chiesa, poi quello del presidente dell'Equa Nenè Mangiacavallo, quindi la lezione di Felice Cavallaro giornalista e del professore etologo Enrico Alleva. Con Treccani Cultura e Treccani Academy la Strada degli Scrittori quest'anno centra tutto sul tema della sostenibilità, che è finalizzata a tentare di dare degli strumenti ai giovani e ai meno giovani per un approccio al mondo del lavoro o del volontariato legato alle attività del turismo o dei beni culturali, e per questo cerchiamo di far aderire l'approccio alla scrittura con temi che consentano realmente agli iscritti di poter avere degli strumenti per poterli utilizzare subito dopo questa settimana di riflessione, che certo si chiama Master di Scrittura, ma in una settimana non può consentire a nessuno ovviamente di diventare un grande scrittore, ma può certamente offrire degli strumenti per capire come leggere e come avvicinarsi alla scrittura, e lo faremo con grandi personaggi come Stefani Auci, che con i suoi Leoni di Sicilia scala tutte le classifiche del momento, con personaggi di primo livello come Antonio Calabrò o Marco Tarquinio, il direttore dell'Avvenire, e ancora Don Ciotti. Non li cito tutti, ma vale la pena seguire questa settimana per avvicinarsi alla scrittura, alla lettura, e anche per trovare degli elementi, degli spunti che ci invitino a capire come affrontare il tema della sostenibilità in un ecosistema dove troppi guasti cominciano a avvelenare la nostra vita, e basta fare l'esempio della marmolada con i lutti che sono arrivati, o del Po che boccheggia, o del gran caldo che soffoca le nostre giornate estive, per capire quanto il tema della sostenibilità sia necessario affrontare in tempi più rapidi possibili. Potevamo non accogliere con ospitalità il Master della Scrittura qui nel Polo Culturale San Lorenzo, dove cultura e elemento culturale vanno di pari passo. La riflessione fa parte della vita umana e dell'esperienza spirituale dell'uomo, quindi San Lorenzo, che accoglie tutti gli eventi culturali della diocesi del centro della città, diventa per questi giorni un punto di riflessione, ed è bello poi accogliere qui nel cuore della città, nel cuore del barocco della nostra città. Che sia un'esperienza per i giovani partecipanti, per quanti seguiranno online costruttiva, per fare anche percorsi di sostenibilità e la riflessione su questo cammino. E quindi sarà un momento molto importante di valorizzazione, ma allo stesso tempo anche di crescita culturale e umana da parte di chi partecipa. È un evento straordinario e importantissimo non solo sul fronte della cultura, che viene portato ad Agrigento da istituzioni particolarmente autorevoli. Oltre alla Strada degli Scrittori abbiamo l'Istituto Treccani, evidentemente non è il caso di spendere parole su una eccellenza italiana, è l'Accademia della Treccani. Noi abbiamo avuto il piacere, il privilegio di poter dare il nostro sostegno, come in altre occasioni, per confermare un rapporto di collaborazione con le istituzioni culturali, nel caso specifico la Strada degli Scrittori, consapevoli del ruolo importante che può avere la cultura nella crescita delle nuove generazioni e dell'impegno che il Consorzio Universitario in questa direzione deve portare avanti. L'autorevolezza dei relatori, l'importanza degli argomenti che saranno trattati, il tema della sostenibilità rende ancora più interessante questo corso. Mi fa piacere che sia seguito da un elevato numero di persone, non solo addetti ai lavori ma anche giovani che si vogliono impegnare in questa direzione.
master della scrittura può benissimo essere inserito nel contesto del progetto che ci apprestiamo a presentare per la candidatura di capitale italiana della cultura per il 2025, una candidatura autorevole di Agrigento e del suo territorio. Speriamo che anche questo possa contribuire a rendere interessante, perché no, premiato il progetto di Agrigento. La Fondazione di Treccani, che ha collaborato anche a questa edizione del Master di Scrittura, coinvolgendo delle personalità molto rilevanti per la tematica che si è scelta quest'anno, assieme a Treccani Accademia, che sono i nostri colleghi che appunto si occupano più della parte formativa. Ecco, un momento importante, Treccani continua a sostenere la strada degli scrittori anche con Treccani HND. Ecco, Agrigento, capitale anche della cultura in questo senso. Sì, sicuramente ecco, la località di Agrigento è molto significativa e continuare questa collaborazione anche dopo questi 2 anni molto difficili è molto importante per dare un segnale positivo e soprattutto per questi giovani che potranno usufruire di un'offerta veramente di alto livello. Mi è stata assegnata dall'Enciclopedia Treccani, un'istituzione con la quale collaboro dal lontano 1994, di raccontare, di giocare con la parola ecosistema. Oggi ecologia vuol dire tante, troppe cose. Io racconterò da ricercatore, da rigido scienziato, come l'ecosistema viene studiato, come l'ecosistema, la biodiversità animale e vegetale sia stata intaccata e rovinata da quest'unica specie che da sola si è chiamata Homo sapiens sapiens, per quest'idea di supremazia antropomorfica, e che ha intaccato e cambiato il pianeta che la specie umana ha incrostato, e quali siano i ragionamenti per quello che riguarda il governo e la riparazione di questi ecosistemi, dove è lecito, d'accordo con i cittadini locali, intervenire, aiutare il ritorno del falco pescatore in Toscana e dell'avvoltoio in Basilicata, estirpare i pappagalli da Roma che vengono da continenti diversi, e finirò con un ragionamento interlocutorio, un grande mio dubbio: dove finisce il dovere dell'umanità e di noi tecnici, noi ricercatori, di ripristinare l'ambiente originario, quello dell'antica era del Pleistocene, e dove invece dobbiamo rispettare, perché è una regola in Italia costituzionale, quello che si chiama paesaggio, che è il risultato dell'azione di generazioni e generazioni di esseri umani, e per questo abbiamo scelto questa bellissima oasi dove c'è una storia che parte da centinaia di anni prima di arrivo di Cristo, e parleremo dell'importanza dell'educazione, tanto al rispetto del paesaggio e tanto al rispetto della natura come l'evoluzione darwiniana l'ha organizzato.